Prima il rettore di Ca' Foscari, Michele Bugliesi, poi l'imprenditrice Gabriella Chiellino, sempre peraltro in buona compagnia perché le loro candidature a sindaco di Venezia, entrambe poi ritirate dagli stessi interessati, sono state precedute e seguite da un'ulteriore inevitabile girandola di altri nomi. Difficilmente a Venezia si era assistito, perlomeno in tempi recenti, alle difficoltà incontrate oggi dal centro-sinistra nel designare un candidato sindaco. Mi viene da dire, eravamo un pochettino più indietro sul regionale e sembrava praticamente fatta con candidature che a quel punto potevano veramente essere rappresentative di tutto il mondo del centro-sinistra. Quello che è successo, ormai l'acqua passata non macina più, si direbbe, bisogna ritornare al tavolo e fare soprattutto molto molto presto. Presto quanto? Direi, se mi è permesso, ore, al massimo qualche giorno, perché altrimenti nel frattempo il sindaco uscente è chiaro che è in piena campagna elettorale, anche se pubblicamente non lo sta dicendo. A giudicare dall'affollamento che in questi giorni caratterizza i vari tavoli di trattativa, l'impressione è che si stia formando un fronte molto ampio che, oltre alle tradizionali forze del centro-sinistra, include formazioni civiche spesso di area trasversale, se non addirittura dalla dichiarata provenienza di centrodestra. Una forza per la coalizione, ma anche una difficoltà per l'individuazione di un candidato. L'importante è che sappia rappresentare mondi oltre il Partito Democratico, cosa lo schema già usato per le regionali, che sia rappresentativo del territorio, del riformismo, di tutte le forze sociali e imprenditoriali che significativamente rappresentano Venezia, che è una città che ha un profilo non nazionale, non internazionale, cosmopolita.